Il tuo nome Cara gioia dal poetico valore, mi infiammi col cocente rubio foco, mi geli, or zaffira il tremore, rodi, ghiacci l'essere, qui lo sfogo, continuo la lode a natura, che a me ti donò quasi per gioco, irreale codesta creatura, giacché or nulla di concreto provo, l'animo ode urla di paura, sensi nuovi, or ogni dì trovo, con ogni mia certezza salda crolla, spirito morto, rinato, me abovo, tempo equino puro, senza sella, che fugge poderoso e nullo monto, gente non vea, torno noi il nulla, intravedo sanguinoso tramonto, desta triste ventura, or lo specchio il dito punta per apparar conto, nasconditi che persi lo strano scettro, hai creduto davvero all'amore, fu solo sogno, misero inetto, alzati o Lazzaro senza cuore, riaccogli il reale, muori spettro, risvegliati nel mondo del dolore.